Quando ho conosciuto Ciccio nel 2015, sono andato a trovarlo poi in libreria dopo perché volevo fare un cammino, che è il cammino di San Benedetto. Allora lui mi ordina una guida apposta. Dopo 15 giorni mi chiama e mi dice: è arrivata la guida, vieni da là. Io vado a pigliarmi la guida, vado da lui e mi dice: no, non te la voglio vendere più. No, ma l'ho ordinata apposta per me. Dice: no, perché tu devi farti un altro cammino, il cammino, di San, il cammino francese. E vabbè, ormai che l'ho ordinata te la pago, no, questa guida resta qui. Se il destino vorrà, ci sarà qualcun altro che se la comprerà e farà il cammino che tu volevi fare e che per tutta una serie di circostanze poi è capitato che io ho fatto quest'altro cammino. E allora, non sono un poeta, ripeto, quindi perdonate la semplicità, però descrive come è nata questa passione, perché alla fine l'amore non è che deve essere necessariamente verso un partner in genere, l'amore può essere anche verso una passione, verso un qualcosa che ti ha preso e che sarà, infatti dice, peregrino para siempre, diciamo, per sempre. E allora vi scrivo questo: di andare, questa è la grande passione, che mai conoscerà alcuna delusione, che l'amico Ciccio mi trasmise, e da allora fu che diventai felice. Tutto cominciò con una maglietta arancione, e poi da Ciccio mi recai per una saggia opinione. L'intento era di seguire la via di Benedetto, ma un altro cammino da fare mi fu ben detto. Io non ci vedo. Ciccio Urso, il libraio di professione, per Santiago mi convinse a scegliere la direzione. E tanto prezioso fu il parere di questo amico che mi innamorai così di questo cammino antico. Mai consiglio così utile mi fu dato, e perciò all'amico tanto sarò grato. Santiago fu un amor di grandioso impatto, ed ogni occasione è sempre buona per assaporarne il tatto. Viandanza, passione impressa nel mio cuore, sempre per te sarà il mio grande amore. E ogni anno, se la voglia di partire non manca, è perché la mia anima di te non sarà mai stanca. Viandanza, con te tutto può svanire, perché solo tu ogni pensiero sai alleggerire. Con te l'amor per la natura apprezzo, ed ogni tuo passo della mia vita rappresenta un pezzo. Viandanza, tu mi hai insegnato cos'è il dolore, e della sofferenza a comprenderne il valore, a saperla con coraggio affrontare per poter meglio nella vita navigare. Ed oggi che si festeggia San Valentino, sappi che mai lascerò questo cammino, le cui gioie ricevute sono proprio tante che han fatto di me un felice viandante. Dedicata al caro amico. Oh.